Hey Riders e benvenuti dal vostro Medors! Finalmente sabato 31 luglio, di buon mattino, mentre ero impegnato in concessionaria, Aprilia ha presentato la nuova ed attesissima Touareg 660, con le varie testate giornalistiche a sgomitare per ottenere il primato sullo scoop. In un momento di tregua lavorativa mi arriva un messaggio sul telefono con tanto di link all'articolo di motociclismo, dove vedo la Touareg e rabbrividisco. Un design che almeno nel mio caso ho dovuto digerire, decisamente diverso dai vari rendering digitali comparsi nel corso degli anni. In effetti la Touareg riempie un vuoto lasciato scoperto per anni da parte di Aprilia, e i rendering, che venivano ipotizzati sulla base del motore del 900 della Dorsodore e della Shiver, ne sono la prova. Ma finalmente gli appassionati del marchio sono stati accontentati, grazie al motore 660 che equipaggia le splendide RS e tuono. Ma torniamo alla protagonista Touareg 660 e cominciamo dal colpo d'occhio che con il DRL frontale mostra la parentela, in questo caso molto lontana, con gli altri modelli 660. Sicuramente questo tipo di faro farà discutere parecchio e personalmente ci ho messo un po' ad accettarlo così disposto sulla Touareg, ma a furia di guardarlo inizio a farci l'abitudine e un senso nella linea della moto per la mia personale opinione comincia ad averlo. Non scordiamoci di altri modelli divenuti oggi leader del mercato motociclistico che in passato sfoggiarono dei dettagli estetici caratteristici, come ad esempio BMW e il suo faro asimmetrico. Molto bello il serbatoio dall'estetica dakariana da 18 litri che dovrebbe garantire un'ottima autonomia, e i cerchi a raggi tubeless molto utili e più sicuri della camera d'aria. E stop. A livello estetico, seppur con una colorazione rievocativa del passato, non mi ha convinto totalmente. Il taglio del parafango e il corpo della moto mi ricordano tremendamente l'Honda Africa Twin, che seppur essendo un'ottima moto, sia in termini di qualità che di estetica, su questa Touareg sa di già visto. Forse questo è il grosso problema di rientrare su questo mercato dopo così tanto tempo. I competitor di Noale hanno sviluppato vari modelli, dalle linee più disparate e con diversi accorgimenti tecnici che pongono la Touareg sotto una lente di ingrandimento piuttosto critica. La categoria in cui si colloca la Touareg è già popolata da illustri avversari, come la Yamaha Tenere 700 e la KTM 890 Adventure, due moto che costituiscono una vera e propria forbice per la Touareg. Da un lato c'è la più spartana, collaudata e affidabile Tenere 700, dal prezzo di circa 10.000 euro, priva di elettronica se non fatta eccezione per il pulsante che rimuove l'ABS. Dall'altra parte invece c'è appunto la KTM 890 Adventure, dotata di componentistica di prim'ordine con sospensioni VP, 105 cavalli, elettronica raffinata e un prezzo di 13.490 euro. Il prezzo della Touareg 660 deve ancora essere dichiarato ufficialmente, ma si ipotizza che sarà di 12.000 euro circa, il che la pone proprio in mezzo tra Tenere e Adventure, anche in termini di mercato, e a questa categoria bisogna immaginare anche l'arrivo della Husqvarna Norden 900, che potrebbe fare tabula rasa con il giusto prezzo. Torniamo all'Adventure media di Noale, che oltre al faro DRL condivide il motore 660 della Tuono e della RS, leggermente rivisto e meno estremizzato in termini di cavalleria, che rispetto ai 100 cavalli della sportiva e ai 95 della Naked, sulla Touareg scende ad 80 cavalli, ma guadagna in termini di coppia massima che sale a 70 Nm. Sicuramente una scelta saggia rendere il 660 più pronto sotto e con meno cavalli da gestire in fuoristrada. Inoltre anche in termini di affidabilità un motore dove i cavalli sono meno spremuti dovrebbe bypassare i vari problemi occorsi sulla Tuono e sulla RS 660. A livello ciclistico le misure dei dischi non vengono dichiarate, ma si vedono pinze assiali in puro stile off-road marchiate Brembo. Le sospensioni sono completamente regolabili e con una escursione da 240 mm sia all'anteriore che al posteriore. In questo caso a livello di numeri batte sia la Tenere che la KTM, ma bisogna vedere quanto una scelta così mirata all'off-road vada ad influire sulla guida su strada. Il peso è quasi identico alla Tenere 700 e devo ammettere che visto il peso contenuto ottenuto sugli altri modelli 660 mi aspettavo qualcosa di meglio in termini di leggerezza, con un peso in ordine di marcia inferiore tra i 190 e i 195 kg, invece di 187 kg a secco, ma con ottime probabilità la ciclistica Aprilia metterà una pezza e dovrebbe rendere la ruota da 21 comunque molto agile perfino nella guida su asfalto. Mentre la sella è alta 86 cm, quindi anche qui siamo sulla falsariga della Tenere, quindi anche in questo caso non proprio a portata di tutti, salvo modifiche. Ultimo ma non per importanza troviamo la piattaforma PRC, che offre cruise control, traction control, regolazione del freno motore e 4 riding mode, il tutto consultabile da schermo TFT. Personalmente su una moto del genere avere tutta questa delicata elettronica non mi entusiasma. 80 cavalli non
non necessitano a mio avviso di 4 mappe motore e del controllo freno motore, ed invece del TFT avrei preferito un più spartano LCD. A livello elettronico le uniche funzionalità che avrei lasciato sono il cruise control, molto comodo nei viaggi diciamo in autostrada, e il traction control che comunque in alcune situazioni magari sul bagnato può comunque tornare utile. Questo perché il prezzo delle moto sta subendo sempre più un'impennata. Basti pensare che qualche anno fa un Africa Twin 1000 si poteva acquistare attorno ai 13,5 e aggiungere su una moto come la Touareg 660 un simile pacchetto di elettronica che ne fa lievitare il prezzo, personalmente non la trovo una scelta azzeccata. Speriamo comunque in una promozione lancio che porti il prezzo più vicino agli 11.000 o 11,5. In tal caso con i contenuti che offre potrebbe seriamente insidiare entrambe le rivali. Ovviamente dopo aver provato la Tenere 700 non vedo l'ora di provare questa nuova Aprilia Touareg per confrontarle e magari chissà scegliere la mia futura moto. Quindi gente, questa è la Aprilia Touareg 660. Ovviamente sono solo dati tecnici, finché non si tocca con mano un prodotto non si può dare un vero giudizio. Questo, diciamo, di primo impatto sono le mie impressioni. Mi piacerebbe sapere anche voi che cosa ne pensate, quindi qua sotto nei commenti scrivete, fatemi sapere se siete d'accordo con la mia linea di pensiero o se siete contrari e cosa vi piace e cosa non vi piace di questa moto. Se non l'avete ancora fatto, ovviamente iscrivetevi al canale per restare aggiornati sui miei successivi caricamenti e attivate, mi raccomando, la campanellina, altrimenti la notifica ve la sognate totalmente. Se il video vi è piaciuto lasciate un pollice in su e condividetelo con i vostri amici, così anzi li coinvolgiamo pure in questa bella discussione. Per il resto noi ci vediamo in un prossimo video. Un lampeggio dal vostro Mador!